E di cui ora ascoltiamo il brano di Lancio, L'impossibile vivere. Come sempre nelle canzoni di Zero il tema è l'amore. E ogni volta ritornare a vivere, vivere, un rimedio alla paura. Non è facile cantare l'amore nelle canzoni perché si finisce spesso per essere retorici e spesso anche bugiardi. Perché l'amore delle canzoni con l'amore che vive la gente è tutta un'altra musica. Spesso negli artisti c'è questa volontà di cantare l'amore anche per esorcizzare la paura di viverlo. Quindi io credo che questo valga anche per me perché, ripeto, non è sempre facile che quello che si canta poi sia effettivamente la verità. Vivere e capirsi e rinventarsi.